Dal primo momento che t'ho vista, no, il fiume, i tuoi occhi, ecco, i tuoi occhi. L'ho scritta per te. È bellissima! L'ho fatta per te. È bellissima. L'ho fatta per te. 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 Sì, ma scusa, non è bellissima? Certo che è bellissima, l'ho scritta io. Ah, ma vabbè, era un gioco. Bel gioco, complimenti. E pure questa l'hai scritta tu? Sì, questa l'ho fatta per te. Bellissima. Bellissima. Bellissima.